Pomeriggio bella gente, benvenuti in questo nuovo video del buon Maggi, ovvero il sottoscritto. Sono le 16.06 di un velato sabato pomeriggio qualsiasi e ci sono 16 gradi di temperatura esterna, quindi anche abbastanza ottimale per andare a girare. E siamo per strada, adesso in questo momento sono in tangenziale a Padova come al solito perché ormai la conosco come le mie tasche. Dicevo, siamo per strada per andare verso il Vicenza Kart Indoor. Anzi, ho dimenticato un aggettivo, il rinnovato Vicenza Kart Indoor. Infatti, l'8 marzo scorso, in occasione della festa della donna, hanno inaugurato il nuovo tracciato outdoor e anche indoor e outdoor. Totalmente rinnovato, stravolto come riportato come un calzino, cioè dai primi video che sono venuti fuori dalle foto, quello che ho potuto vedere, hanno totalmente rinnovato la pista, invertito il senso di marcia, che è una cosa non da poco. Già quello ti fa perdere tutti i precedenti riferimenti che si sono presi, e in più hanno modificato il layout esterno rendendolo, a quanto ho potuto vedere, molto tecnico, molto tecnico, e mi è sembrato di notare anche una carrettata molto più larga, per cui ci potranno essere più punti, più occasioni di sorpasso. Staremo a vedere, vediamo come va. Restate sintonizzati, che vedo che comunque state seguendo il mio vlog del Play Car Veneto, che non poteva cominciare in modo migliore visto il podio. Continuate così, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e commentate se avete qualsiasi tipo di domanda, richiesta o anche suggerimenti, perché quelli sono sempre ben accetti. Ci vediamo in pista, adesso non so se saranno una o due gare, dipende da quanta gente c'è, e ci ribecchiamo dopo per le considerazioni su questa nuova pista del Buca Paese. A dopo!